la mia canzone preferita dello zecchino d'oro era quando ero piccolo io purtroppo per cui credo fosse il 75 ed è non so il titolo esatto però è Gugu il bambino un di nell'età della pietra un tempo che non lontano che fu in una caverna viveva un bambino di nome Gugu che era appunto la storia di un bambino che invece di portarsi il quaderno di carta come avevamo noi aveva una pietra su cui scolpire i dettati e pesava e come pesava allora la nostra canzone preferita dello zecchino d'oro è il coccodrillo come fa non c'è nessuno che lo sa si dica mangi troppo non metta mai giubbotto taglia che perfetto la canzone preferita dal nostro trio è il blues del manichino tre tre sono un bimbo manichino yuppie yuppie in un grande magazzino yuppie yuppie la canzone preferita del nostro duo è il caffè della peppina il caffè della peppina non si beve la mattina né con latte né col tè ma perché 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 così allora scegliere nelle centinaia e centinaia di canzoni che fanno parte dello zecchino d'oro è complicato a me non piace mai auto citarmi ma in questo momento proprio probabilmente per il momento particolare che stiamo vivendo mi piace dire il mio fratellino a distanza assulaie ma soltanto perché il ritornello inizia con una parola che deve essere per noi un must amore sai c'è un bambino che sta in un posto che è molto lontano lì non ci sono città e le case sono tutte ad un piano e poi il ritornello amore amore una delle nostre canzoni preferite è il valser del moscerino un po' perché la cantava Cristina d'Avena quindi noi quando eravamo piccoli siamo cresciuti un pochino con i cartoni animati e non solo noi però purtroppo bisogna dire che Valerio siccome è un pianista di quelli doc doveva anche studiare giusto sì quindi purtroppo cosa c'entra purtroppo che io ascoltavo tutte le canzoni e tu invece dovevi studiare pianoforte a mozart ok però ti ricordi come fa il valser del moscerino come che fa u lalla u lalla u lalla u lalla questo è il valser del moscerino ma sai fare la seconda voce? si vai vai sei studiato aspetta vai u lalla u lalla u lalla u lalla u lalla questo è il valser del moscerino beh ha studiato ha dato i suoi frutti promosso bravo una delle mie canzoni preferite dello zecchino è una delle più recenti ed è un punto di vista strambo che ritengo una canzone geniale perché invita a vedere il mondo a testa in giù devo cantarla? si mambo dei pipistrelli noi siamo quelli con il sangue alla testa quelli con un punto di vista strambo la canzone alla quale sono più legato è lo zecchino d'oro è volevo un gatto nero volevo un gatto nero, nero, nero tu me l'hai dato bianco ed io non ci sto più anche se la mucchetta colorata nonostante non sia un testo così particolarmente pregnante però mi è sempre piaciuta la parte nella quale fa din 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 ero piccolo ci sono tante bellissime canzoni che sono uscite dallo zecchino tra le quali il catalì cammello è catalì cammello veloce al tesnello e riesce a carburare con l'energia solare e hop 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 il cammello catalitico è mitico è un deserto in mezzo al traffico e hop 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 e hop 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 la coda non la fa lui ce l'ha già e voilà una delle nostre canzoni preferite è Mr. Doin la nostra canzone preferita dello zecchino d'oro è un'autocitazione ed è uno due tre chi ha paura del buio io no chi ha paura del buio io no ne ha paura carolina è ancora piccolina e vuole la lucina ma io no sul comò rimandati non è molto facile non è molto meglio non è molto facile